no wow ma dai ma dai il leone cacchi wow wow cacchio cacchio che d'ora è morto c'è ossia si sta muovendo il caldo qua è però muoversi il caldo si sta muovendo cacchio leone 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 dai però fate qualcosa di bello urlate fate qualcosa no no wow guardalo wow guardalo leone guardalo leone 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 leone